La grazia del Signore nostro Gesù Cristo, l'amore di Dio Padre, la comunione dello Spirito Santo sia con tutti voi. Vogliamo in questa celebrazione ricordare i nostri cari defunti, il generale Pino Siracusano, Filippo, Mariannina e Franz Siracusano, Pino e Bianca Franza, Nicola e Dora Franza, Aldo e Redenta Panzea, Marcello e Lucia D'Albora, Lino e Gina Carnevale, Mafalda e Gianni. Vogliamo oggi ricordare particolarmente Mina De Salvo nel nono anniversario del suo transito, Bartolomeo Sdibeci e i familiari defunti, Maria e Bartolo Favata, Bartola Costanzo, Bartolo Costanzo, Venera Costanzo, Rosaria e Santa Greco, Marino, Bruno, Spartaco, Rosa e Tina Antonuccio. I defunti appartenenti alle famiglie Conti e Eller Zitelli, i defunti appartenenti alle famiglie Cirillo Spoto, Lina La Cava Costa e familiari appartenenti alla famiglia Costa defunti, Antonio, Tina, Lina, Ninetta e Silvana Iacono, Francesca, Antonietta Carnevale, Michelangelo, Giovanna Bonifante, Nicola, Anna Colucci, Vincenzo, Francesco, Antonietta, Anna Iacono, Vittorio, Maria Porta, Francesco Bandiera, Giulia Pontiero, Riccardo, Melina Vicino. Ci ritroviamo come ogni anno celebrando l'Eucaristia e invocando sul nostro cammino la celeste protezione del nostro santo patrono, San Bartolomeo, il vero israelita nel quale non c'è falsità. All'inizio di questa celebrazione, riconoscendo le nostre fragilità, facciamo esperienza rinnovata dell'amore e del perdono di Dio. Confesso a Dio Onnipotente e a voi, fratelli, che ho molto peccato in pensieri, parole, opere ed omissioni, per mia grandissima colpa, e supplico la Beata Sempre Vergine Maria, gli angeli, i santi e voi, fratelli, di pregare per me il Signore Dio nostro. Dio Onnipotente abbia misericordia di noi, perdoni i nostri peccati e ci conduca alla vita eterna. Amen.